Sweet love me later. Me no wanna give you pain. Me no wanna lose your favor. Please, my body loves it. How we come there together. When I was full of joy, now me life like no ever. No, my heart a cry. Cause you girl, you no stay no by my side. No, my eyes a cry. Me so far, me baby, me no lie. Me need to be my soul, but me can't away no more. I need it on me days. Your kisses and your love. Me need you. Tra due tra i gruppi che hanno girato un po' più l'Italia negli ultimi anni, e i gruppi che vi siete fatti sentire, insomma, vi siete messi in evidenza, facciamo questo cerchino, perché già vi ho preannunciato che non ho fatto fuori, chiederei ai Train di descrivere meglio mood, pregi anche difetti se ci sono, o mi metti in difficoltà e viceversa, non so chi parte, che sicuramente è un po' avvantaggiato rispetto agli altri. E purtroppo al più giovane è sempre quello messo sotto. Sì, però se lo portano male, vedi, comincio subito. Il primo difetto di Ted Cruz si portano male gli anni. Mentre meglio voi, come dimostra, se li portano benissimo. Un po' più degli anni, ma esatto. Sembrava no, infatti scherzo. Parlando di Ted Cruz, beh, io la prima volta che li ho sentiti, mi pare fosse, no, mi pare, un beh di anni fa. i Trent Roots, dal mio punto di vista, sono una band, come direbbe, più massiccia a fare roots reggae in Italia, ma senza ombra di dubbio. Non ha bellissima sezione ritmica, sono intonatissimi, sono tanti, ma non troppi, si incastrano bene. Insomma, sono anche eleganti dal vivo. Sono anche eleganti, sempre di bianco. Stavolta non lo so, perché è successa una brutta cosa l'altro giorno, e quindi i vestiti scarseggiano, ma speriamo siano in divisa anche stavolta. No, dal punto di vista musicale c'è la massima stima da parte nostra, insomma, assolutamente. Sono un gruppo da seguire, da ascoltare con passione, perché sono veramente bravissimi. Mm-hmm. E poi magari per i difetti, forse dopo il tour ne salterà di fuori più. Qualcuno. Ce ne no, più. Ma... magari, no, difetti... L'ho già detto, è l'età. Purtroppo sono giovani, ma sembrano vecchi. Questo bisogna dirglielo sempre. Infatti... Capito? Io sto così perché in realtà sono vecchio, loro stanno tutti bene, grazie, anch'io ho 20 anni, stavo bene. Dai, no, non ne hanno per adesso, ci risentiamo tra un po'. Esatto. No, dai. Guarda, io penso noi potremmo dire tranquillamente veramente le stesse cose. Riguardo i pregi. Certo, poi... certo, come no. No, però è vero, noi abbiamo... apprezzato a livello di gruppo i Mellow Mood, proprio come se fosse al di là del lato... oltre l'amicizia, cioè ci cantavamo i pezzi nel furgone quando noi andavamo in tour. Aveva in furgone, lui aveva la suoneria, cos'è? Addirittura, cioè sappiamo tutti i loro pezzi a memoria. Nel senso, noi quando eravamo in giro, davvero in furgone si ascoltavano i Mellow Mood. Insomma, un amore, un amore reciproco. Cantavamo i loro ritornelli. Poi il difetto più grande che hanno è che non riconosci mai i gemelli. Allora, sì, questo è veramente, devo a dire. A volte parli mezz'ora convinto che sia Lollo, quindi parli solo di cazzate perché sei convinto che mi chiama, invece è tanto Jacopo. È vero che sono Jacopo. Tra l'altro volevo salutare Jacopo, che però ci ha un po' avvantaggiati, nel senso che essendoci Lollo da solo, non siamo in difficoltà. Esatto, questo non ce li, è ciò che pensate voi. Non ce li confondiamo, esatto. E, a questo punto sentirei un altro brano e farei scegliere a voi Trent Roots il brano preferito dei Mellow Mood dal loro Move, disco fortunatissimo. Il mio è Only You. Assolutamente d'accordo. Ora tutti d'accordo per Only You. Tra l'altro, magari prima di mandarla volevo chiedere a Lollo, disco che direi che è un capitolo chiuso da tempo, insomma, si è sentito, insomma, è stato sicuramente un bel disco. Dimmi un po' come lo senti tu dopo un po' di tempo
dall'uscita, anche i feedback, i complimenti che hai avuto? Ma, il disco è stato una fortuna, siamo soddisfatti. È un capitolo chiuso, anche perché se poi ce ne sarà la possibilità, parleremo delle cose future magari. Assolutamente, allora, sì, ecco. Siamo qui apposta. Il feedback è stato ottimo, nel senso che adesso abbiamo fatto 3 ristampe, quindi siamo più o meno a 3.000 copie. È una soddisfazione, il disco continua a essere seguito, a essere sentito, a essere venduto, quindi siamo molto contenti. Ovviamente è un capitolo chiuso anche dal punto di vista stilistico, però nel senso siamo felici, è un bel disco, continuate a comprarlo. E mi chiedevo quanto ancora vi rappresenti, insomma, passato un po' di tempo. Questo è un altro, questo aspettiamo che esca il prossimo, così poi lo diranno gli altri. Insomma, è un disco... È un disco cantautoriale, molto fresco. Adesso sarà un'altra cosa. Okay. Speriamo ancora meglio. Beh, abbiamo la fortuna di avere qui con noi di persona due ottimi gruppi, Mello Mood e Trento Roots. Li avremo anche giovedì a Bologna, sul palco dell'Estragon. Saluto tutti i milanesi che avranno occasione di ascoltare il programma, e saranno loro mercoledì sera al Magnolia. Saluto anche Vito Ward, quindi Only You, Mello Mood, Da Move. Listen to me, God, never you abandon those feelings, me healing, let me be hearing. When you sing a song, so me not fearing, good loving forever, that should be clever. So now the earth we could make heaven, brighter place we find it together, and your love is forever. Yes, but we fight.